sciocquare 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 pubblico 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 cooperazione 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 circa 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 rappresentare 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 pacco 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 salato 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 sensibile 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 tavola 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 salato elicottero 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 sciocquare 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 pubblico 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 cooperazione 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 spedificare e solare Salato Sensibile Sensibile Tavola Tavola Elicottero Elicottero Dispositivo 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 Sangue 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 Modificare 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 Leone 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 Ripose in pace Piede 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 Oncia Oncia Attenzione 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 Grotta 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 Esplos enseñe Esplosione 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 Dispositivo Dispositivo Sangue Sangue Modificare Modificare Leone Leone Ripose in pace Ripose in pace Piede Piede Oncia Oncia Attenzione Attenzione Grotta Grotta Esplosione Esplosione Trimestre Primestre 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 Veramente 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 Amicizia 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 Importa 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 Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Galleggiante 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 Trascurare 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 Pellacanestro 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 Droga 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 Superficie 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 Trimestre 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 Veramente Veramente Amicizia Amicizia Importa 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 Qualunque cosa Qualunque cosa Galleggiante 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 Trascurare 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 Pellacanestro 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 Superficie Superficie Rana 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 Consapevole Consapevole Arrendere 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 Eroi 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 Eroe Nessuna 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 Ruota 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 cartello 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 orologio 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 difettoso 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 vedere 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 rana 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 consapevole consapevole arrendere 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 eroe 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 nessuna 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 ruota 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 cartello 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 orologio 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 difettoso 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 Modello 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 Noi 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 Soffio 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Avvisare avvisare cerchio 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 microfono condividere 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 se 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 accanto modello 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 noi noi soffio soffio essere d'accordo avvisare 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 cerchio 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 microfono microfono condividere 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 riempimento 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 così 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 adesso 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 e seppellire e seppellire e seppellire e seppellire salvo chi salvo chi salvo chi salvo chi superuomo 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 limite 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 tempesta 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 disegnare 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 continente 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 riempimento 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 così così adesso seppellire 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 salvo chi salvo chi nati calm a superuomo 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 limite l'MI domenico riempIn' mizzi l'm Disegnare Continente Continente Pillola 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 Unico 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 Pianeta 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 Vicino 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 Crescita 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 Bicchiere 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 VICINO VICINO CRESCITA CRESCITA BICCHIERE BICCHIERE RELIGIOSITA' RELIGIOSITA' ONESTÀ ONESTÀ RUOTARE RUOTARE UNIVERSITA' UNIVERSITA' ABILITÀ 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 NOMINARE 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 MATRIMONIO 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 CAPELLI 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 Vero? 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 Pilota. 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 Divertente. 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 Salto. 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 Arma. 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 Marito Abilità Nominare Matrimonio Capelli Vero? Vero Pilota Pilota Divertente Divertente Salto Salto Arma Arma Marito Marito Posizione Posizione Brillante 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 Support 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 Incinta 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 Granchio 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 Concentrarsi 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 Su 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 Posizione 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 Concentrarsi In Concentrarsi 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 Confuso Concentrarsi Concentrarsi Su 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 Rimanere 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 Cenno Cenno Zallo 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 A A A A A Villaggio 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 Rispondere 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 Inquinnamento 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 scuotere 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 asta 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 odore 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 rimanere rimanere cenno cenno fallo fallo a a villaggio villaggio rispondere rispondere inquinnamento inquinnamento scuotere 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 a sta a sta odore odore difficoltà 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 Attività commerciale, appendice, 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 messaggio, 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 separazione, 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 prestazione, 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 preferito, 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 caratteristica, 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 o, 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 Popolare Difficoltà Attività commerciale Appendice Messaggio Separazione Prestazione Preferito Preferito Caratteristica Caratteristica O O Popolare Popolare Ultrasuono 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 Attrezzatura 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 condanna, frase condanna, frase condanna, frase condanna, frase ragazzo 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 schiocco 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 progredire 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 necessario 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 tu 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 marinaio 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Ultrasuono Ultrasuono Attrezzatura Attrezzatura Condanna, frase Condanna, frase Ragazzo Ragazzo Schiocco Schiocco Progredire Progredire Necessario Necessario Tu Tu Marinaio Marinaio Che cosa? Che cosa? Tabacco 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 Invitare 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 Pure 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 Palazzo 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 Prezioso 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 Paracadute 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 Nascita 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 Clima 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 Miserabile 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 Esclamazione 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 Tabacco Invitare Pure Pure Palazzo Prezioso Paracadute Paracadute Nascita Nascita Clima Clima Miserabile Miserabile Esclamazione Trigione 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 Volere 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 Credibile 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 Familiare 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 Foglia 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 collezione ferita gobba guanto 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 trigione trigione volere credibile credibile familiare familiare foglia foglia stretto collezione collezione ferita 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 gobba gobba guanto guanto permettere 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 arretrato arretrato passatempo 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 abuso cencioso cencioso metà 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 insieme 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 desiderio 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 raccogliere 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 pastore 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 permettere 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 arretrato arretrato passatempo passatempo abuso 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 cencioso cencioso metà metà insieme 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 desiderio desiderio raccogliere raccogliere pastore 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 meravigliarsi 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 pericolo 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 respirare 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 accettare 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 ossigeno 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 libro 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 orientale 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 sperimentare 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 ruvido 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 marmellata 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 meravigliarsi meravigliarsi pericolo pericolo respirare respirare accettare accettare ossigeno ossigeno libro libro orientale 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 sperimentare ruvido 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 marmellata marmellata cucciolo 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 pan parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore RASCHIARE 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 QUALITÀ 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 SCIMMIA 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 SOPRA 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 CANTARE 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 SALVARE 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 DEBOLE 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 CUCCIOLO CUCCIOLO PARTE INFERIORE PARTE INFERIORE RASCHIARE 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 QUALITÀ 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 SCIMMIA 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 SOPRA SOPRA Cantare Cantare Riga Riga Salvare Salvare Debole Debole Riso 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 Inquinare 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 Dolore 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 Malattia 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 Mostro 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 Giro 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 Brocca Brocca Esplorare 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 Frequenza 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 Riso Riso Inquinare Inquinare Dolore Dolore Malattia Mostro Mostro Giro Giro Brocca Brocca Esplorare Esplorare Scoppio Frequenza Frequenza Passante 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 Stato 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 Morto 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 Sub bene In profondità Well Dun In profondità In profondità Popolazione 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 Decisamente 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 Scopo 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 Preparativi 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 Lamentarsi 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 Capo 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 Passante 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 Stato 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 In profondità In profondità Popolazione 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 Finale Ave Decisamente Per esempio Si Lamentarsi Capo Capo Sottomarino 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 Animale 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 Sambuco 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 Festival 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 Ora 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 Medico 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 Acuto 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 Compagno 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 Rotazione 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 Serratura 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 Sottomarino Sottomarino Animale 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 Sambuco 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 Anš A Sambuco E Po Pagno Compagno Rotazione Rotazione Serratura Serratura Risposta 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 Può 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 Corretta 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 Espedizione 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 E E E E E Completare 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 Completeare Completeare Sb schermo copione copione ricevuta ricevuta risposta risposta può può corretta corretta spedizione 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 schermo schermo copione copione ricevuta ricevuta api api fino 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 pensare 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 gentile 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 Calma. Sfare riferimento. Sfare riferimento. Sfare riferimento. Sfare riferimento. Ingegneria. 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 Maschera. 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 Grano. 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 Peoruso. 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 Tutti. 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 Fino. Fino. Pensare. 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 Gentile. Gentile. Calma. Calma. fare riferimento. Fare riferimento. Fare riferimento. Ingegneria. Ingegneria. Maschera. Maschera. Grano. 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 Peoruso. Peoruso. Tutti. Tutti. Pazzo. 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 Domare. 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 Soddisfare. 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 Visita. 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 Bip. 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 Turista. Visita. Turista. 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 Singolo. singolo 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 il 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 penne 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 ordinare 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 pazzo pazzo domare soddisfare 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 visita visita bip bip turista turista singolo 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 il il pelle pelle ordinare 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 erba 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 Splendere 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 Bistecca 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 Metallo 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 Toro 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 Un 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 Riciclare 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 Metropolitana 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 Sedersi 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 Ospite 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 Erba Splendere Splendere Bistecca Bistecca Metallo Metallo Toro Un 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 Riciclare Riciclare Metropolitana Metropolitana Sedersi Sedersi Ospite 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 Capitolo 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 principessa pasto pasto scena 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 isola bagnato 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 arvolgere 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 stupire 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 capitolo capitolo distruggere distruggere principessa principessa pasto pasto scena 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 racconto racconto isola isola bagnato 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 arvolgere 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 stupire stupire grave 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 progetto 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 telecamera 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 fata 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 prezzo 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 Palloncino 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 Superiore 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 Fascino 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 Delicatamente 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Grave Grave Progetto Progetto Telecamera Telecamera Fata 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 Prezzo Prezzo Palloncino Palloncino Superiore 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 Fasci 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 Delicatamente delicatamente a partire dal orgoglio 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 vaso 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 sviluppo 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 dedicare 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 informatica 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 Soffrire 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 Infilare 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 Favore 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 Campagna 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 Condizione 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 Orgoglio Orgoglio Vaso Vaso Sviluppo Sviluppo Dedicare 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 Informatica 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 Soffrire Soffrire Infilare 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 CONDIZIONE TRADIZIONALE GARA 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 SORRISO SORRIDERE SORRISO SORRIDERE SORRISO SORRIDERE TENTATIVO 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 PRINCIPALE FALLIMENTO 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 RIUSCITO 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 CAMPIONE CAMPIONE INTONAZIONE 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 REGOLA REGOLA TRADIZIONAZIONE TRADIZIONALE TRADIZIONALE FALLIMENTO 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 Globale Propriamente Propriamente Unire Scientifico Scientifico Scortese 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 Sesso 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 Ragno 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 RELAZIONE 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 GLOBALE RELAZIONE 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 scientifico scortese scortese sesso sesso ragno ragno relazione silenzioso rullo terra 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 navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale alba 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 laccio braccio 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 Eco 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 Ristorante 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 Gioielli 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 Libra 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 Gallone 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 Terra Terra Navicella Spaziale Navicella Spaziale Alba Alba Laccio Laccio Braccio Braccio Ego Eco Ego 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 Ristorante Ego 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 Libra Gallone Gallone Vigore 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 Disaccordo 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 Più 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 Genaticamente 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 Futuro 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 Boccia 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 Monaco Mondo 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 Formica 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 Conseguenze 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 Cittadino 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 Vigore Vigore Disaccordo Disaccordo Più Più Geneticamente Geneticamente Futuro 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 Bozza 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 Mondo Mondo Formica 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 Conseguenze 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 Cittadino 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 Comporre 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 Riserva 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 Morte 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 Ruolo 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 Piccione. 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 Mancia. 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 Comporre. Comporre. Sociale. Sociale. Riserva. Riserva. Volare. Volare. Morte. Morte. Selvaggio. Selvaggio. Ruolo. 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 Mancia. Successo. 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 Ascolta. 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 Separato. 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 Curioso. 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 Architetto. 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 Sospiro. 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 Ferro. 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 Sottobicchiere. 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 Organo. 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 Duccia. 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 Successo. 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 Ascolta. Ascolta. Separato. Separato. Curioso. Curioso. Architetto. Architetto. Sospiro. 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 Ferro. Ferro. Sottobicchiere. Sottobicchiere. Organo. Organo. Duccia. Duccia. Lupo. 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 Vela. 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 Lavello. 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 Colpa. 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 Indicare. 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 Impasto. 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 Aumentare. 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 Copia. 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 Copia Incassato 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 Avventura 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 Lupo Vela Lavello Lavello Colpa Colpa Indicare Indicare Impasto Impasto Aumentare Aumentare Copia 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 Incassato Incassato Avventura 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 Tratto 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 Bisogno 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 Scuola materna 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 buio buio diverso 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 stabilire stabilire bollettino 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 agenzia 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 assistenza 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 tratto tratto inviare inviare bisogno bisogno scuola materna scuola materna buio buio diverso diverso stabilire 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 bollettino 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 agenzia agenzia assistenza assistenza assistenze cellula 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 genetico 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 Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Trasmissione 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 Schiudere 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 Membro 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 Romanzo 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 Parlamento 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 professore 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 spezzatura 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 cellula cellula genetico genetico avere intenzione avere intenzione trasmissione trasmissione schiudere schiudere membro membro romanzo romanzo parlamento parlamento professore professore spezzatura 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 ricordare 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 regalo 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 naturale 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 rotolo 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 connessione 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 conchiglia Conchiglia Né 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 Laboratorio Poeta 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 Abbaiare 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 Ricordare Ricordare Regalo Regalo Naturale Naturale Rotolo Rotolo Connessione Connessione Conchiglia Conchiglia Né Né Laboratorio Laboratorio Poeta Poeta Abbaiare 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 Diapositiva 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 Torta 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 Marino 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 Di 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 Poco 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 Veloce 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 Verso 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 Prova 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 Energia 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 So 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 Diapositiva Diapositiva Torta Marino Di Di Poco Poco Veloce Veloce Verso Prova Prova Energia Energia So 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 Vita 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 Urlo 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 Grattacielo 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 argomento ambiente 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 interruttore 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 interrompere nube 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 grattacielo grattacielo argomento argomento ambiente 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 interruttore interruttore diplomato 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 interrompere interrompere nube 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 Guida Spavento Dito del piede Folla Cinghia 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 Favola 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 Relitto Relitto Speranza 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 Smeraldo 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 Guida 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 Spavento Spavento Dito del piede Dito del piede Dito del piede Favola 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 Smeraldo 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 Casco Casco Francobollo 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 spaventare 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 impedire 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 rapido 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 corsa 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 immaginazione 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 opinione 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 Elezione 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 Incontro Incontro Casco Francobollo Francobollo Spaventare Impedire Impedire Rapido Rapido Corsa Corsa Immaginazione Immaginazione Opinione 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 Elezione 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 Caldo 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 Teche No Fabbricante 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 Umore. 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 Pollice. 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 Serire. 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 Mettere. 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 Cliente. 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 Ravanello. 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 pipistrello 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 pecora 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 caldo caldo fabbricante umore pollice pollice ferire ferire mettere mettere cliente cliente ravanello ravanello pipistrello pipistrello pecora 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi pistola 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 ingegnere ingegnere esattamente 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 Schema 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 Attraente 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 Abbastanza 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 Fraintendere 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 Negativo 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 Hanno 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 Stare in piedi Pistola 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 Schema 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 Attraente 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 Abbastanza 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 Fraintendere Abbastanza Grazie a tutti